Tu ra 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 Vieni in giro per lo spazio, uno cade giù e al suo posto vieni tu. Cento alieni, cento alieni, cento alieni in giro per lo spazio, uno cade giù e al suo posto vieni tu. Che giorno è? Si elegge... L'alieno dell'anno! E quest'anno dovrò sceglierlo io. L'alieno dell'anno! Dormire fino a tordi! Perché hai bellezza, fascino, denaro. Hai denaro, non è vero? Perché se ne hai lo dividiamo subito. Alieno dell'anno! Io sono Gumpers, ribalzo sul popò! L'idea del popò l'ho avuta io. Spero di diventare alieno dell'anno! Io sono Gumpers, ribalzo sul popò! Lo prego, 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 lo prego! qualsi qualsi ti vendo come esca i cacciatori d'anatri alieno dell'anno ehi babaluma ble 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 sono gambers e ribalzo sul popò sono gambers e ribalzo sul popò dinko dinko you're the one the one who votes for number one the crazy alien whose best friend is an income minkaboo jack che non è meraviglioso l'alieno dell'anno alieno dell'anno l'alieno dell'anno e quindi io sono il migliore amico dell'anno ieri sono corso dietro ad un elefante in pigiama ma come c'era entrato nel mio pigiama?